Papà diventa re. C'era una volta il mio papà, il miglior papà del mondo. Fra le sue braccia si stava così caldi e con nessun altro si poteva giocare meglio. Un giorno arrivarono alcuni signori dall'area importante. Volevano che papà diventasse re. Quando se ne andarono, papà portava in testa una corona e si era fatto d'un tratto grande grande. Così vanno le cose, mi diceva, quando si diventa importanti. Più alto sono, più territorio posso vedere. Ma più papà cresceva, più difficile era vederlo per me e per mamma. Ora abitavamo in una reggia. A volte venivano tanti altri re per parlare con parole da re di cose da re. Dicevano i miei amici, che bello avere un re come padre. Come dire loro che non era bello per niente? Era diventato il re di tutti, ma non poteva più essere il mio papà. Penso che ormai non piacesse nemmeno più a lui, così solo, lassù in cima con nient'altro che la sua corona. Gli mancavamo io e la mamma. Così un giorno ha convocato i signori dall'area importante e ha restituito loro la corona. Non voglio più saperne di questo regno. Fa così freddo nella vostra reggia. Ora il mio papà è di nuovo il miglior papà del mondo.